devi riprendere è un supporto fisico è un gruppo fisico a quanto fa ci guarda le mie ai che gioi sempre non è l'acquina non è l'acquina con la stella, con la stella bravo Pedro solo la star bravo vai bene and maybe we're coming to the world who can say I guess there is no one today we're leaving ground we're leaving ground to bring baby baby the same again it's the final countdown bravo Pedro